Salve a tutti ragazzi e qui ci sono tornati su Le4Dead2, un ciò da Omar Eric, perché non vuoi coerciarmi? Così, pii Eeeh, siamo volenti Alla, alla cechinata Wow Comunque oggi siamo qui su Swamp Fever, o Febbre di Palude Eeeh, vogliamo uccidere un po' di gente Buongiorno Che caghi, pistole? Non sai della mia DRA pistole? Cioè, sapevo che eri obeso, però A questo punto Non so il senso della cosa Aiuto, aiuto Ok Faccio una cosa molto intelligente, che ci manderà tutto a fuoco Molizie legittarie, molizie legittarie Yes Modo, poca Aiuto lo schifo Ok, bravo Comunque, dove sei il minuto in spettiva? Ok Là dentro Un giochi di sto schifo Ok, buona Come ho deciso un boomer? Ottimo Buongiorno signore E c'è tutto il quale fuoco Ehi, ciao Non andarmi davanti Io vado dove vuoi Cioè, dove voglio Più Un'utilizzo in una padella Ah Buongiorno Io ho il problema che Sto andando a caso Sto andando alla parte giusta Sì, sì È sempre la parte giusta Buongiorno signori C'è qualcuno qui dentro? Che è un'auto Scappiamo, scappiamo Buongiorno, buongiorno Oh Cosa fai nel Johnson Sonic Sì, sto uccidendo pure i zombie Mi fai neanche divertire Buongiorno, buongiorno Buongiorno C'è un hunter, penso Ottimo C'è un hunter C'è un charger E quello c'è ancora Ok Non c'è più Omar ha potuto Nick Ma sei scemo, Omar? Oddio, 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 oddio Ok No, no, aiuta Aspetta, aspetta Ah Cazzo, perché non è caduto? Mi sta scappando, lo faccio Ok Forza, andiamo verso l'infinito No Faccio un jukebox, ascoltiamo un po' di musica Credo che spagati non serve Comunque, cosa fai da solo? Lo schifo No, ci c'è Fa' schifoso Siamo esplosivi Mi piace Allora, come c'è qui? C'è un'arma decente Una metallietta Si può usare Chiamo il traghetto, eh Vai, wow, strabello C'è un traghetto Mamma mia Sì Potenza Motore della chiappa Attento, lo schifo, eh Cosa? Oddio Se ti prendi quello sei morto automaticamente Quale? Il charger Perché se cadi in acqua o muori Ah, ok, bello Esatto Questo è lo schifo Ma... Questa storia quindi un volta che... Aspettiamo qualcosa Ci saltano addosso Eh, dissi C'è un po' un gioco questa vita Eh, sì Oh, no, c'è Dai, forza Venite, venite Venite da zio Omar Che vi effetterà un po' di... Di zombie Ah Grazie Oh, che bello Che signifo l'ho ucciso L'ho spaventato Forza, forza Su No Avevo... Mi carico come lo schifo Oddio Attento lo spida Lo spida Lo spida Lo spida Lo spida Lo ucciso Lo ucciso Lo ucciso L'ho ucciso Ai, ai, lo spida Dai, gente, però... Traghetto, ci sei o no? Arrivato, arrivato Ok Tutti dentro Tutti dentro Entrati, entrati Lo scelgo E questo lo chiamo traghetto? Questo lo chiami traghetto? E lo chiamo... Tragotto, vai Ok Ora un bel charger ci fa affrontare Yeeey Oh E che mi ha attenuato il refugi? Dov'è il tuo kitty pronto soccorso? Perché devi... Perché non è kitty pronto soccorso? C'è no Come non c'è? Serve Di averlo Ti servizio? Ti servizio? Non ce l'hai Ok No Ok, niente Sono da solo Sì, ok Ci sono anche io Ehm... Sì Eh, dimmi Oh, un problema Cioè? Mi seguite dai zombie Quello è un problema che diamo da un bel po' Sì, ma è pieno di zombie Ma sì Ma sì, sono già finiti Sicuro avrò niente Ma sì, ma sì Dom Aia, perché sto soffrendo? Perché sono rosso? Credo che... Ah no, l'adrenalina Niente Scherzavo Destro, sinistra? Atta la scelta Oddio Dritto Di a coccodrilli Yeay Prima è la scelta pilot Certo, come sempre Granite lancia C'è un boomer, penso, eh Ho vedito un verso strano Mi sta curando lo shale Grazie, grazie mille Mi sparo un po' di pancia C'è una witch di schifo Non posso spararle No, no Però mi si vede da me con una mano, magari C'è nel senso, se venite Eh, lo so, però sei troppo veloce Se invece star dietro a uno peso non hai un futuro Nella caccia agli zombie Perché non riesco a stare agli zombie E' un bese che se è così obeso Proprio del suo Ah Sono davanti Buongiorno, se Voglio togliere i capelli Ho tagliato la testa, scusi Sì, dai C'è me no Ehm Ping Ping Una padella Ci sono un hunter Mi sa che la dieta non se la stanno passando benissimo Come la padella Si può combattere con una padella Da vero? Ha Venite, io sono Indiana Jones Ehm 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 Cosa c'è qui? Niente di utile Bum bum Bravo Buongiorno zombie Ah, ma c'è se si fa o basta, è finito, c'è proprio sciallissima direi Che, che Che facilità Ma guarda Ho visto neanche un tempo oggi Sesso Oddio, chiudi Chiudi Oh Ok Dun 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 Come sempre ultimo Yeeey Ok Ehm Eh, la madonna Dominio Beh, l'esatto è solo tu Beh, non è che vantarti solo da che sei obeso Mi vanto e come? Il mio grasso non può Non può non essere vantato Ehm Ma Che Che Bel castello Ma con D-Rond-D-Rond-D-Rond Ah, che bel castello Yeeey Che bel copyright che ci darà Ma si, ma è una canzone popolare australiana Australiana dici? Dico, dico Comunque, noi stiamo qui a cincischiarsi Giusto, giusto Prego, faccia un outro Allora, ehm Ci vediamo alla prossima puntata di LeFord2 Con febbre di palude parte 2 Da Omar Puttana di Rochelle Da Omar Da Omar, la puttana di Rochelle Il Nick qui che Si è abbastanza perso Ci sei? Tu, dove sono? Il poverino più grande Ma che se sei piccolo non è che Si ti ha il poverino Non so cosa fare, poverino, guardalo Poverino, hai perso la mamma Eh, c'è lei e reddosto perchè sono ciccione ce lo lascia di credere che è ancora una tranquilli anche se no se ci sono una vita comunque se non cercare di ok è un quarto dato di questi c'è questi due particolari personaggi le loro scelte spara a caso e da eric ciao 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 ciao